Siamo batterie umane. La verità scientifica che la medicina non ti dice. C'è un motivo per cui un defibrillatore può riportarti in vita in un istante, mentre una pillola impiega ore per agire. Non è solo una questione di velocità, è una questione di natura. Pensateci. La medicina convenzionale ci ha insegnato che siamo un insieme di reazioni chimiche, un sacco di ormoni ed enzimi che interagiscono. Ma è una visione parziale, un modello meccanicistico che ti rende dipendente da molecole esterne per correggere altre molecole interne. La verità che i laboratori d'avanguardia stanno portando alla luce è molto più profonda. Tu sei un'antenna. Sei un circuito complesso, fatto di filamenti proteici conduttivi. Sei a tutti gli effetti una batteria vivente, con un voltaggio preciso che determina se sei sano o malato. Se non capisci come fluisce la tua corrente, non possiedi davvero la tua salute. Benvenuti in questa analisi di sovranità biologica. Disclaimer e metodo. Prima di analizzare i dati della biofisica moderna, è necessaria una nota di trasparenza, essenziale per il nostro metodo analitico. Quello che stai per ascoltare non è un consulto medico. Io non sono un medico e questo video non intende diagnosticare o trattare patologie. Ci muoviamo nel campo della ricerca di frontiera e dell'empowerment individuale. Perché è fondamentale dirlo? Perché la vera sovranità individuale passa per la responsabilità. Se deleghi totalmente la comprensione del tuo corpo, deleghi la tua libertà. Queste informazioni sono strumenti per dialogare in modo più consapevole con i tuoi professionisti della salute di fiducia. La scienza che vedremo è reale, i dati sono pubblici, ma la loro applicazione richiede equilibrio e personalizzazione. Fatta questa premessa di serietà, iniziamo a mappare la tua vera natura elettrica. Il voltaggio della vita, la fisica delle cellule. Entriamo nei dati. Ogni singola cellula del tuo corpo, e ne hai circa 37 trilioni, è una minuscola batteria. Questo fenomeno è noto come potenziale di membrana, o VMEM. Immagina la membrana cellulare come un isolante tra due conduttori. In condizioni di salute ottimale questo valore si attesta intorno ai 70 mV. Perché proprio questo valore? Perché è l'energia necessaria affinché la cellula possa pompare nutrienti all'interno e scarti all'esterno. È l'energia per comunicare, ripararsi e rigenerarsi. L'analisi dei dati biofisici ci dice una cosa inquietante. Quando questo voltaggio scende, la salute crolla proporzionalmente. Sotto i 20 mV, la cellula entra in uno stato di emergenza. Perde la sua identità, si depolarizza e inizia a comportarsi in modo anomalo. Questo è il segnale tipico dei processi degenerativi e, nei casi estremi, tumorali. Una cellula cancerosa ha spesso un voltaggio bassissimo. È come se avesse dimenticato come far parte dell'organismo e tornasse allo stato primordiale di proliferazione incontrollata. La medicina moderna spesso interviene sulla chimica prodotta da questo guasto, cercando di bloccare un enzima o un ormone, ignorando però che la causa primaria è un abbassamento della tensione elettrica. Se la tua batteria è scarica, nessuna reazione chimica, per quanto perfetta, sarà mai efficiente. Michael Levin e il software biologico. Ma chi decide la forma dei nostri organi? Il professor Michael Levin della Tufts University ha rivoluzionato il campo dimostrando che il DNA non è il capo assoluto,
ma solo una libreria di componenti hardware. Il vero architetto, il capocantiere, è il campo bioelettrico. Nei suoi esperimenti più celebri, Levin ha dimostrato che modificando semplicemente i flussi elettrici cellulari, senza toccare il DNA, è possibile istruire le cellule e ricostruire organi interi, o cambiare la forma di un organismo. Questo significa che esiste un software elettrico che gira sopra l'hardware genetico. Se questo software viene disturbato da segnali esterni o da una bassa tensione interna, il corpo letteralmente dimentica come restare in salute o come ripararsi correttamente. Qui nasce la necessità della sovranità biologica. Come proteggiamo il nostro segnale in un mondo che cerca costantemente di distorcerlo? Se siamo i circuiti, dobbiamo preoccuparci della qualità della nostra alimentazione elettrica, tanto quanto di quella alimentare. L'interferenza e l'acqua strutturata. Il problema è l'ambiente moderno. Oggi viviamo immersi in un oceano di elettrosmog. Wi-Fi, 5G, segnali radar, frequenze parassite dei cavi elettrici. In ingegneria si valuta il rapporto segnale-rumore. Se le tue cellule comunicano bassa tensione, l'inquinamento elettromagnetico costante agisce come un disturbatore di frequenza, un jammer. Non è complottismo, è fisica delle interferenze. Inoltre dobbiamo parlare del conduttore. Il 70% di noi è fatto di acqua, ma non è l'acqua che esce dal rubinetto. Il ricercatore Gerald Pollack ha identificato la quarta fase dell'acqua, un'acqua strutturata, definita come EZ Water, che agisce come un cristallo liquido conduttore. Questa acqua si carica elettricamente vicino alle membrane cellulari, proprio come una batteria. Se questa acqua perde coerenza a causa delle frequenze artificiali o della mancanza di contatto con la terra, il cosiddetto grounding, la tua batteria interna non riesce più a ricaricarsi. Il sistema va in cortocircuito energetico, portando a quella stanchezza cronica che nessuna analisi del sangue riesce a spiegare. Soluzioni, Biotech Labs e gestione del rischio. Individuata la sfida, passiamo alla strategia risolutiva. Nel mio percorso di analisi tecnica ho selezionato tecnologie che rispondono esattamente a questi principi di bioelettronica. Non parliamo di soluzioni magiche, ma di strumenti di difesa ambientale e riequilibrio del conduttore. Le soluzioni proposte da Biotech Labs si muovono proprio in questa direzione. Il sistema Heartbeat Ambient, ad esempio, non spegne le frequenze, ma lavora per riordinare il rumore elettromagnetico ambientale, rendendolo più biocompatibile con i nostri circuiti interni. Allo stesso modo, l'utilizzo di dispositivi di riequilibrio bioenergetico e protocolli per l'acqua informata servono a restituire coerenza al tuo cristallo liquido interno. Per me questa è pura gestione del rischio biologico nell'era digitale. Sul mio blog e sul mio canale Shop Telegram troverai approfondimenti tecnici su come integrare questi strumenti nella tua quotidianità per mantenere i tuoi 70 millivolt. Essere sovrani significa anche scegliere consapevolmente la tecnologia che ci protegge, invece di subire quella che ci scarica. Conclusioni e il mistero della prossima settimana. La sovranità biologica è il fondamento di ogni altra forma di libertà.
Se non hai il controllo del tuo voltaggio, non hai il controllo della tua vita. Sei un essere elettrico. Cura la tua tensione, proteggi il tuo ambiente e informa la tua acqua. Se questo approccio analitico ti ha dato valore, iscriviti, attiva la campanella per non perdere i prossimi report. Resta carico, resta sovrano. Ma c'è un tassello che oggi non abbiamo toccato. Se l'elettricità è il software, qual è la molecola più economica per far girare questo sistema senza intoppi energetici? Esiste un elemento fondamentale, del costo di appena €1 circa, che la ricerca indipendente sta studiando con risultati incredibili per la sua capacità di agire sulla conduttività cellulare, ma che per BfArM non può brevettare. Se vuoi scoprire di cosa si tratta e perché viene sistematicamente ignorata, nel prossimo video analizzeremo la molecola da €1 che Big Pharma non può brevettare. Ti aspetto e grazie dell'attenzione. Vuoi scoprire di più? Visita il blog per approfondimenti esclusivi e dai un'occhiata allo shop Telegram con prodotti e servizi dedicati. Iscriviti al canale, lascia un like, condividi il video e attiva la campanella per non perdere i prossimi video. Grazie per averci seguito. Passione, innovazione e crescita insieme.